Le parole sagge dei proverbi arabi che ti faranno riflettere sulla vita. In questo video vi porteremo nel deserto, in un viaggio attraverso la saggezza e la riflessione popolare della cultura araba. Esploreremo i proverbi arabi più significativi che offrono lezioni di vita sull'amore, l'amicizia e la moralità. Il giovane cammina più veloce dell'anziano, ma è l'anziano che conosce la strada. Le tempeste dell'anima sono peggiori delle tempeste di sabbia. Dio ha creato terre coperte di acqua perché l'uomo vi abitasse. Poi ha creato il deserto perché l'uomo vi trovasse la sua anima. La natura della pioggia è sempre la stessa, eppure fa nascere spine nel pantano e fiori nel giardino. Onesto è colui che accorda il proprio pensiero alla verità. Disonesto è colui che accorda la verità al proprio pensiero. Parla soltanto quando sei sicuro che quello che dirai è meglio del silenzio. La prima volta che mi offendi è colpa tua. La seconda volta è colpa mia. Un libro è un giardino che ci portiamo con noi in tasca. L'amicizia è un tesoro che non finisce mai. Non bastano tutti i cammelli del deserto per comprarti un amico. Quando c'è una meta, anche il deserto diventa strada. La ferita causata da un fratello fa più male di quella inferta da un nemico. Il passato è la radice del presente e il presente è il seme del futuro. Anche con una sella dorata, un asino non diventa un cavallo. Colui che non sa e non sa di sapere è uno sciocco. Evitalo. Colui che non sa e sa di non sapere è un fanciullo. Istruiscilo. Colui che sa e non sa di sapere è addormentato. Sveglialo. Colui che sa e sa di sapere è un saggio. Seguilo. Beato colui che riesce a dare ai propri figli ali e radici. Chi non viaggia non conosce il valore degli uomini. Ogni giorno della tua vita è una pagina della storia che stai vivendo. Meglio un nemico saggio che un amico ignorante. Disciplina tuo figlio quando è giovane e sii suo amico quando diventa grande. Una mente serena vale più di una borsa piena. Abbiamo 2 orecchie e una bocca per una ragione. Dobbiamo ascoltare di più e parlare di meno. Un uomo senza religione è come un cavallo senza briglie. Il frutto della pace è appeso all'albero del silenzio. Se stringi nel pugno la sabbia del deserto, non riuscirai a trattenerla. Se lasci aperta la tua mano si riempirà di sabbia.
Anche un asino può recarsi alla Mecca, ma non per questo è un pellegrino. Una vecchia volpe non si intrappola facilmente. Un esercito di pecore condotte da un leone sconfiggerà un esercito di leoni condotti da una pecora. Il paradiso in terra si trova nel seno di una donna, sul dorso di un cavallo, nelle pagine di un libro. Fai del bene e gettalo nel mare. Il vicino che ti è prossimo è preferibile al fratello lontano. Credi a ciò che vedi e metti da parte ciò che ascolti. Il destino ti aspetta sulla strada che hai scelto per evitarlo. Solo lo stolto percorre correndo il cammino della vita senza soffermarsi ad osservare le bellezze del creato. Il bue si prende per le corna, l'uomo con la parola. A cosa serve la luce del sole se hai gli occhi chiusi? La lingua lunga è segno di mano corta. L'amore è come la luna, se non cresce, cala. Lo sguardo di un uomo valoroso vale più della spada di un vigliacco. Puoi portare un cammello alla fonte, ma non puoi costringerlo a bere. Vivi sobriamente e sarai ricco quanto un re. La guerra finirà solo quando i padri ameranno i propri figli più di quanto odino i propri nemici. Un ladro riconosce un ladro come un lupo riconosce un altro lupo. La ricchezza arriva come una tartaruga e corre via come una gazzella. La buona salute è una corona indossata dal sano che solo il malato può vedere. Un aguzzino è tiranno anche con se stesso. Un segreto tra più di due persone non è un segreto. La rabbia inizia con la follia, ma finisce con il rimpianto. State insieme come se foste fratelli, ma lavorate insieme come se foste estranei. La persona più ricca non è quella che ha di più, ma quella che ha bisogno di meno. Affida il tuo cammello alla provvidenza di Dio, ma legalo prima ad un albero. La mancanza di intelligenza è la più grande povertà. Chi pensa bene degli altri avrà sempre un amico. Chi pensa male del prossimo morirà abbandonato. Prima di scegliere una casa nuova, scegli il nuovo vicino. Chi vive vede molto, chi viaggia vede di più. Chi corre sempre saprà sempre meno cose di colui che resta calmo e riflette.
Le azioni parlano più forte delle parole. Lancia il tuo cuore davanti a te e corri a raggiungerlo. Se l'uomo è un fiume, allora la donna è il ponte. Un uomo può valerne 100 e 100 non valerne uno. Chi scava un fosso con cattiveria ci finisce dentro. La vera moschea è quella costruita in fondo all'animo.